Piccola espressione, 7 mezzi più un quarto per 3 quinti. Svolgo prima la moltiplicazione. 7 mezzi più 3 ventesimi. A questo punto faccio il minimo comune multiplo che è 20. 20, 70, 70 ventesimi, più 3 ventesimi, 73 ventesimi, 73 primo e quindi non posso semplificare. A questo punto faccio il minimo. A questo punto faccio il minimo. A questo punto faccio il minimo. Grazie. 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 Grazie.